benedetta sia l'unione tra me e lui poiché dissolve l'onda nera di moscerini che tagliava l'aria gettando il nero su di noi il suo vento benedetto sia il corpo che trascende accende e segna l'aria in una diagonale pura rende l'amore una tangibile cosa una provata medicina e coglie rose che non cogliemmo dal grigio fumo dove non eravamo stati che dal divieto alla gioia noi non abbiamo udito dalle nostre orecchie sincere